Fruttagel, dal 1994 società cooperativa agricola di Alfonsine, specializzata nella produzione di succhi di frutta, tè, bevande vegetali, passate polpe di pomodoro e verdure surgelate. Azienda di riferimento nel campo alimentare, trasforma la migliore frutta e verdura anche da produzione biologica conferita dai soci per offrire prodotti sani e naturali nel rispetto dell'ambiente e del territorio. Fruttagel ti invita a visitare il suo punto vendita ad Alfonsine, dove potrai trovare tanti prodotti di qualità ad un prezzo conveniente. Per essere aggiornati sulle offerte del punto vendita, visita il sito www.fruttagel.it o consulta la nostra pagina Facebook Fruttagel, scelta naturale. Centro Lavorazione Carni Terre Emerse, specializzato nella lavorazione e stagionatura di carni, insaccati freschi, stagionati e prosciutti. L'originario marchio Comacar è stato affiancato da Borgo Buono, che ha sviluppato una gustosa varietà di prodotti pronti da cuocere, dai classici della tradizione alle linee light e gourmet. Nella nostra macelleria di Voltana, oltre ai consigli degli esperti macellai, troverete anche prodotti tipici del territorio, dai formaggi alle paste, dai surgelati ai prodotti senza glutine. E ancora confezioni regalo, per rendere speciale ogni occasione. E ogni settimana tante offerte speciali. Venite a trovarci a Voltana di Lugo, in provincia di Ravenna, via Fiumazzo 773, dal lunedì al sabato. Vi aspettiamo! Randi Piadina, la piadina come al chiosco, un prodotto di alta qualità da leccarsi i baffi. Ci trovi in via Faentina Nord 125/2 a Russi di Ravenna, telefono 0544 58 22 79 per i tuoi ordini, info@piadinarandi.com. Seguici su Facebook, vi aspettiamo. Brico Ok, il fai da te a Forlì, mare, fare e risparmiare. Ombrellone quadrato a braccio in alluminio 119 euro, lettino mare 54,90 euro, tagliaerba elettrico prezzo Ok 49,95 euro, raffrescatore a controllo elettronico prezzo Ok 79,90 euro, pistola a spruzzo Graffiti Revolution Air 59,90 euro, idropittura traspirante prezzo Ok 19,95 euro. E poi mouse utensile multifunzione 29,95 euro, valigetta carrellata 25,95, cassaforte a mobile 31,95. E ancora arredo giardino, barbecue, piscine, irrigazione, macchine da giardino, zanzariere, insetticida, elettrotensili, compressori, garage, pittura, ventilatori, autoaccessori, sicurezza a casa. Vi aspettiamo da Brico Ok a Forlì. Unipolsai Assicurazioni. Assicop Romagna Futura, il tuo agente Unipolsai sui territori di Forlì Cesena, Ravenna Rimini e Repubblica di San Marino. Ti aspettiamo nei 50 punti di consulenza e servizio per offrirti prodotti assicurativi e bancari su misura. Cerca il punto di consulenza più vicino a te su www.assicop.it/Romagna Futura. Ti aspettiamo! Consar, una storica azienda della Romagna ma che opera a 360 gradi dal trasporto internazionale sino alla consegna a domicilio, offrendo anche innumerevoli servizi professionali rivolti all'industria, all'attività sul territorio, alla città ed al porto di Ravenna. Consar è sinonimo di una solida realtà che cresce e si evolve nel tempo sul territorio. Consar, la garanzia di un grande gruppo. Il gruppo Consar Ravenna è presente anche a Faenza, via Pano 84, ed a Forlì, via Antico Acquedotto 27. Sebastiani Claudio, antennista TV, SAT, impianti elettrici, automazione, cancelli, antifurto, videosorveglianza, climatizzazione. Non vedete di TV? Chiamateci con fiducia, vi aiuteremo a cercare ed a risolvere il problema. Siamo in via 12 aprile a San Bernardino di Lugo, in provincia di Ravenna, telefono 0545 77 521, Claudio 348 38 84 102. Sebastiani Claudio, l'antennista di fiducia di DTV e delle emittenti che collaborano con New Time SRL di Forlì, produzioni audio-video. In collaborazione televisiva con Comacar, Borgo Buono,
Natura Nuova a Bagnacavallo, Randi Piadina Russi, Gruppo Consal Ravenna, nuova sede a Faenza e a Forlì, Leonardo da Cesenatico, pasticceri per passione, Conad, Gruppo Cevico, Fruttagel, Scelta Naturale, Alfonsine, Deco Industrie, Scala, Progetto per il Pulito, Brico Ok, Forlì, Sebastiani Claudio, antennista autorizzato, New Time, produzioni audio-video. La buddistica quest'anno è sempre come percorso di seguito, sempre come l'anno scorso. 8 km non competitiva. Chilometri non competitivi, è tutta campagna, macchine non ce ne sono, anzi sono tutti tranquilli, ma ci sarà un po' di polvere perché quella è molto tempo che non piove qui da noi, allora la polvere... Il sterrato piace ai podisti. Sì, lo sterrato, le carraie, tutte quelle cose. È un bel percorso, anzi sono sempre stati contenti tutti gli anni e abbiamo sempre mantenuto quel percorso lì. Si svolge qui proprio qui dietro la festa da noi, dopo la ferrovia, che si passa dalla Villa Pappete, di dietro la Villa Pappete, si va in fondo, poi c'è Camì, c'è un ristorante Camì, si fa tutto quel giro in campagna. Vittorio, all'interno della festa, Savio in festa con te, quindi strozzaprete, a me piacciono e a te? Io si vede, ho già detto tutto. Volevo dire che all'interno della festa, oltretutto nella pesca abbiamo allestito un piccolo gioco dove il ricavato lo manderemo ai terremotati giù in Abruzzo. Spero vada a buon fine, per il momento sembra partita, abbiamo provato ieri sera, qualcosina abbiamo ricavato, cerchiamo di andare avanti fino alla fine festa se abbiamo dei premi da dare. Podistica con un premio di iscrizione come ogni sera, come ogni vostra podistica, vero Vittorio? Sì, noi diamo premio particolare, carte igieniche e tovaglioli. Che cosa c'è all'interno della festa? Dividiamo un po' tra tutti e due il programma, chi è più preparato sullo stand gastronomico? Dall'inizio che abbiamo iniziato il 13 fino a ieri sera ci siamo fatti mangiare dalla gente. Hai capito? Si vede che la sagra, nome della sagra, ha un tiraggio nelle feste che o la sagra del cappelletto, o la sagra del passatello, o la sagra del... La gente è una pasta particolare, lo strozzaprete prende particolarmente, anche perché spieghiamo che cos'è lo strozzaprete per gli amici che ci stanno guardando dall'Emilia, perché ci guardano in tutta l'Emilia Romagna, in Bassa Lombardia, su questo emittente. Allora diciamo bene che cos'è lo strozzaprete anche per quelli delle Marche. Beh, lo strozzaprete è una pasta fatta con farina e acqua. Semplicissimo, però con un buon condimento attorno è una pasta che è fantastica. L'origine degli strozzapreti è quando le massaie a casa, ci andava il prete a benedire, gli chiedeva le cose, magari quando andava via facevano la pasta col nervoso, poi e hanno imparato a torcigliare la pasta. Il movimento di Vittorio, guardalo com'è? Esatto. Lo giri. L'ondina è il cunicolo che dicevo io prima. No, volevano strozzare il prete, allora gli ha messo il nome così. Oltre allo strozzaprete avremo altre paste, abbiamo delle carni, sicuramente il pesce qua a Savio c'è, vero Vittorio? Sì, c'è il fritto, ci sono gli spiedini, ci sono le cozze. È la festa della Proloco. Viene organizzata dalla Proloco. Ringraziamo anche la Proloco di Savio che ci ospita all'interno con i podisti della Corrimania. Con i podisti della Corrimania, siccome che faccio parte anch'io della Proloco e
e abbiamo organizzato questa podistica nell'interno della festa della parola. Allora, venerdì abbiamo una bella dimostrazione di Nordic Walking, una camminata di 7 km, vi fanno da competizione, ma questi non corrono, camminano solo. E poi abbiamo apertura del stand gastronomico tutte le sere alle ore 19:30, trucca bimbi, spazio con i gonfiabili, ma ci sono i Futons. I Futons che sono un gruppo, credo, locale, molto bravi, una cover band d'eccezione, spettacolo di ballo, cuore danza Cesena, gruppo Savio, che saranno invece sabato 22 luglio alle ore 22:30, sempre trucca bimbi, stand gastronomico dalle ore 19:30. Concludiamo domenica 23 luglio col botto, perché ci sarà una bella sfilata di moda dei bambini in collaborazione con la parrucchiera Laura e la Birba di Ravenna. Un'estrazione della Maxi Lotteria, ce n'è veramente per tutti i gusti. Vittorio, insomma, da ringraziare sicuramente tutti i tuoi volontari. Questo è il minimo che posso fare, ringraziare i volontari, perché ce la mettono proprio tutta e vogliono fare del suo meglio. Raffaele Alberoni, il presidente del calendario podistico Ravennate, vorrei fare un complimento anche a Verna, che è appena passato. Verna, vieni qua. Maurizio Verna, vieni qua. Perché mi stavano facendo notare che abbiamo fatto un record a Cotignola, Podisti Cotignola, una staffetta, presidente, che ha visto 51 staffette partecipanti, cioè un record. Come si dice, ha sbarcato. No, 51, io ne parlavo proprio oggi con Maurizio, che a memoria nelle nostre zone 51 staffette competitive, comprese 8 staffette di bambini, secondo me non ci sono mai state, e questo è un premio ovviamente a quello che hanno costruito nel tempo Cotignola, e vanno evidenziati questi eventi perché quindi 200 atleti più altri 100-150 accompagnatori, la location, come si suol dire, bellissima, no, veramente complimenti, ma tutto merito loro, ma poi questo è luce riflessa anche per noi, perché effettivamente vuol dire che ci sappiamo fare, a organizzare gli eventi podistici. 51 staffette, di cui 21 amatori, 6 veterani A, 3 veterani B, 2 super veterani, 10 donne, 10 staffette di donne, una di allievi, 3 di pulcini, 2 di ragazze, 3 di ragazze. Complimenti. Grazie di nuovo a tutti i partecipanti, chi ha lavorato. Sicuramente è stata una serata che non ci aspettavamo anche noi, neanche noi. Allora, Presidente, vogliamo concludere insomma con la parte così più estiva delle nostre podistiche. Questa sera prendono forma dentro una delle classiche feste che organizzano qui nelle nostre zone. Questo chiude un po', diciamo così, quello che è un gruppo di gare nostre estivi, ma in realtà sai che non andiamo in vacanza, tutte le sere si corre, e voglio aggiungere quest'anno rispetto agli anni scorsi che non andiamo in vacanza anche dal punto di vista organizzativo, perché stiamo effettivamente lavorando per quel progetto Podismo 2.0 con proprio una serie di progetti attaccati al progetto principale, quindi c'è un vestigio di parole, perché effettivamente ci sono delle possibilità per far crescere il nostro movimento podistico. Abbiamo già dei numeri fantastici che conosciamo, però stiamo cercando di aggiungere qualcosa in più, anche qualcosa un po' più professionale, perché vogliamo che un certo tipo di persone, qui proprio lancio un invito alle persone dai 25 ai 40 anni, che li vediamo spesso e volentieri che si avvicinano alle nostre podistiche, vedranno un mondo di amici, di divertimento, di sport, e quindi stiamo lavorando per questo. Ovviamente ringraziamo anche la Corrimania, che ha accolto prontamente l'invito del Presidente del Comitato a fare raccolta per i terremotati. Che è un progetto in addivenire. Noi abbiamo fatto una scelta molto chiara di arrivare ultimi, visto che siamo, ma non perché vogliamo essere gli ultimi, perché in questo momento, lo sappiamo tutti, hanno nettamente esigenze diciamo peggiori, nel senso che sono più importanti, ossia il lavoro e le case. Quindi questa è la cosa più importante che devono fare le persone. Poi arriveremo anche noi col nostro podismo, quindi vogliamo fare un qualcosa per rilanciare lo sport, perché lo sport è una delle forme migliori di aggregazione delle persone. Onorata di far parte di questo progetto del calendario podistico Ravennate Bara Romagnolo, onorata di far parte di questo grande gruppo che sono le 20 società facenti parte, 20 società, ho ragione, facenti parte di questo bel calendario. Grazie a tutti amici podisti, voi che avete partecipato sino ad ora a tutte le gare, grazie ai
telespettatori, che sono tanti, so che ci stanno seguendo con grande passione e la cosa ci fa molto piacere nonostante il cambio di emittenti. Ci rivediamo poi subito dopo le vacanze, loro non si prendono una pausa, anch'io continuerò a lavorare e essere sul territorio, ma sicuramente ci rivediamo con dei grandi appuntamenti e qualche fuoco d'artificio finale, perché il Presidente lo sta preparando. Speriamo. Buone vacanze a tutti. Buone vacanze a tutti, buone vacanze. Anna, allora questa sera sei anche tu a questa podistica della Corri Magnana, non competitiva, però insomma vogliamo dire che questa non competitiva è una bella sgambatura, sono 8 chilometri che possono piacere anche a quelli che piace fare lo sterrato. Sì, una bella sgambatina in compagnia stasera, anche perché vengo dalla montagna, ho bisogno di un po' di velocizzare perché dopo la montagna in pianura faccio un po' fatica, sono un po' intassata, quindi sono venuta qui a correre insieme ai ragazzi, insieme alle donne che ci sono sul percorso stasera, quindi e poi ci prepariamo ancora ad andare dalla pianura ancora in montagna, perché domenica prossima ho una gara tostissima a Bagolino, 16 km, sono quasi 2 ore di gara, 16 km, quindi molto molto tosti, con delle pendenze di 30% di salita. Domenica è l'ultima gara di montagna, poi mi vedrete più spesso qui dintorni. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories.